Il primo giorno di Sardegna Mi voglio andare verso della Cina A far colazione in terra piana Mi voglio mangiare una vaccina E una pecora con tutta la lana Ciao Vito, ciao Ruggeri Dannati? Vittorio Dannario della Grana e gli accompagni Adesso è bello sto RIO della Grana, mi piace il nome Se vieni con me ti dà il 10% di quello che mi dà Non mi vieni dietro, vattene Non ti stai a seguire Non posso ricontare un sogno, ho fatto l'altra notte Se dà il 10% ti riconto due storie Che storie? Essere dei stracci e dà cattone Ah Nicolè, ma che stavate a fare? Cintillo, non lo so Ma se non c'è una storia da ricontare Che ci va a farla? Che campi a fare? L'avevo sfamata, l'avevo Ma se manco mi piaceva quello che cucina tua madre Conoscete che sono dei stracci e dà cattone? E' una storia antica E voi giovani, avete conoscete le storie antiche? Se non conoscete le storie antiche Ma che ci ha andato a far bar? Ma che campi a fare? Ma Clementi, oh! Stammi a sentire Vatti a fare una camminata Vittorio Vatta stamattina che cammino E allora continua Non sapete proprio niente Ma se non c'è una storia di ricontare Ma che ci ha andato a far bar? Che campi a fare?